Ieri in sera, questa, sabato, l'altra Mi ci vuole una scuola che mi dia una mano Ma Billy è un animale domestico? No, è il tuo amico È un martello Negli skit che c'è sempre Billy Billy sì, sei una persona da un nostro amico Sì, talmente folle Ah, quindi è come se tu stai cacchierando Come se tu parli con tuo amico Non capivo che cazzo Mi chiedevo sempre Presso che vi conoscete che sei in buoni termini Cioè tu sei un billone Ah, da lì il billone Il billone Che adesso è il martello Ma Billy billone voglio dire che sei Il fratello, sì Il fratellone Il brovo, tipo Il fratellone Adesso capite Minchia, va che hai detto Quanto cresco da qua Il slang, bro